5, verde, 100, destra 6, lascia, per destra 3 più più, accenno destro, accenno sinistro, bidone, destra 5, 80, sinistra 3, tonda, accenno destro, per accenno sinistro, per destra 4 più più, tieni, 50, sinistra 3 più più, 70, subito dopo d'osso, destra 4 più più, 100, pieno vista, ai cartelli sinistra 4 più, per accenno destro, 100, accenno destro ancora, 50, muro, destra 6 meno meno, tieni, subito sinistra 2 più più, tonda, 80, destra 6, 70, destra 4 più, per sinistra 3 più più, 50, bidone, sinistra 6 meno, lascia, sul d'osso, sinistra 3 più più, per destra 6, lunga, d'osso pieno, 100, dopo il rail, sinistra 6, 50, pilastrino, sinistra 2 più più, lunga e tonda, 70, destra 5, per destra 2 più più, ponte, 80, 80, sinistra 4, subito accenno destro, eccolo, accenno destro 60, destra 2 più più, tieni, per dosso sinistra 6, per accenno destro, per sinistra 6, 120, pieno, sinistra 6 meno, 100, vista pieno, sinistra 4, 100, vista pieno, rail, sinistra 3 più più, lunga, tieni, per destra 3 più più, lunga e tonda, per sinistra 6, subito destra 6 meno, 80, sieppe, destra 6, lunga, lunga, tieni, tieni, 50, entriamo dentro all'innesto, ok, ok, vai, sinistra 6, 70, cartello rovescio, destra 6 meno, 100, vista pieno, rail, sinistra 3 più più, tieni, destra 5, 70, vista, rail, destra 3 più più, 50, stai a destra, stai a sinistra 2 più, sinistra 2 più, subito destra 2, eccola, sinistra 1, leva se c'è no, va bene, 150, vista pieno, paracarro rovescio, paracarro, sinistra 6, sfiora, 70, destra 2 più più, per sinistra 2 più più, tonda, vai dentro così, a metà apri, vai, vai, sinistra 3 più più, tieni, destra 6, lascia, per sinistra 2 più più, per sinistra 2 più, tonda, per sinistra 2 più più, tieni, sinistra 2 più, tieni, destra 2 più più, tieni, destra 2 più più, tieni, destra 6 meno, lunga, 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 giù, sinistra 2 più, tieni, destra 6, lascia, destra 2 più più, 100, vista pieno, sinistra 2 più più, lunga, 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 vai, lunga, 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 destra 2, è finita? no, cazzo è sinistra 3 più, tonda, 100, 100, vai, destra 2 più più, tonda, vai, pure, vai, pieno, bello, pieno, così grazie